Il 13, il 14, il 15 giugno ti aspettiamo a Festella, l'evento dell'estate a 5 stelle Milano, interno parco Villa Litta, ti aspettiamo Vi saranno importanti conferenze con ampio spazio per il dibattito del pubblico, con i migliori relatori nel campo della democrazia diretta Bilancio partecipativo, referendum propositivo senza quorum, della sostenibilità ambientale, politica sostenibile, funzionamento del Parlamento europeo, lavoro e giovani, MES, Fiscal Compact, riserva frazionaria, euro e sovranità monetaria E la sera, cabaret e musica, con importanti musicisti quali Pino Scotto, DJ internazionali Milano, interno parco Villa Litta, ti aspettiamo